Torino. Ma spero che un sogno così non ritorni mai più. Mi voglio svegliare mai più. Qual è stata la canzone che vi è piaciuta di J-Ax? Maria. Articolo 31 per te. Articolo 31 alla grande, sempre, è stato il mio idolo da ragazzino proprio. Com'è stato J-Ax? Fantastico, fantastico, un grande evento. Com'è stato J-Ax? Bravo. Bravo, non l'hai neanche visto, dov'eri? Bello, pure bello. Ah, è pure bello! Con quale gruppo cantava J-Ax? E di Torino. E poi? Di picca. Brava, due di picche! Raga, volevo fare un annuncio, provate a fare questo. Smettetela per un secondo di guardare sul palco e guardatevi prima a destra e poi a sinistra. Guardate che belli che siete, veramente, guardatevi. Perché io quando vi vedo mi ritorna la speranza, mi ritorna tutta la fotta e la voglia di cambiare il mondo che avevo alla vostra età. Quando vi vedo, questa è la sensazione che mi trasmettete. Io volevo ringraziare i miei seguaci più vecchi, so che ce ne sono qui, quindi grazie mille. Volevo ringraziare anche tutti i più giovani che sono arrivati recentemente. Perché dovete sapere che se siamo qui tutti insieme, gente diversa, estrazioni sociali diverse, siamo qui perché esiste un'altra Italia. E guardati a destra e guardati a sinistra, questo è il tuo fratello, quello che fa parte dell'altra Italia, quella che non fa audience la domenica pomeriggio e non compra i giornali tipo Novelle 2000, Chi, VIP. Quella è un'altra Italia che non gliene fotte un cazzo dei tronisti e delle troniste. È un'Italia che si è rotta il cazzo della musica melodica. Un'Italia che forse non avrà mai potere, però c'ha più stile. Una parte di quell'altra Italia è qui stasera, sulle mani! Tutti! A tempo! Non ti preoccupare, sono tutte brava gente, sono tutti amici miei, non ti preoccupare. L'ho visto subito, sono tutta Ok, grazie. un sacco di bella gente. Grazie, comunque buon lavoro. Datemi alcuni titoli delle canzoni di J-Ax. Domenica da Coma, Rap and Roll. Sì, bravo. T'ammazzo è un grande, lo aspettavamo da un sacco di tempo. Chiamo T'ammazzo era con chi? Con Neffa. Amico, come stas? Bene, per chi andiamo? Come andiamo? Andiamo bene. Ah, andiamo bene. La patata? Come la patata? La patata va bene. La patata va bene. Molta ragazzi bonita, bella. Oggi qui molta festa buona. Mueve la cabeza, mueve tu cuerpo. El spagnolo mueve todo. Tutto, Mueve todo. tutto. Spagnolo? Spagnolo. Come stas? Bene. Loro mi dicevano tranquillo cambia tono. Loro mi dicevano di non parlare con la bocca piena, camminare dritto bene retto con la schiena, di non andare fuori tema e seguire lo schema, oppure andare a letto senza cena, di non creare un problema che non ne vale la pena, che sei grato di essere nato nell'anno del mondo in fondo è come perfetto. Di più perfetto. Ancora tutti perfetto È uno spettacolo, non è stata una serata, uno spettacolo. Qualcosa di unico in tutto, dai numeri all'artista. Facciamo vedere il mixo con questa magliettina da Hannibal the Cannibal. Com'è stato J-Ax, mixo? Guarda, fantastico, è andato benissimo, migliaia di persone in delirio, una cosa da paura. È stato un evento fantastico, la pelle veramente si accapponava, davvero. E continua ad essere fantastico perché siamo ancora tantissimi, guarda di là, fammi una ripresa. Siamo veramente tantissimi. Riprendimi, dai, siamo in televisione, mani su! Il buon uomo bolognese. Siamo con l'uomo della notte, Kalos.
Un saluto a tutti voi, Omar Bolognesi e agli amici di Generazione Non Stop, siete grandi. Oi Maria, ti amo! Oi Maria, ti voglio! Lo so già che i nipoti non ci faranno feste, poi ti diverti con giochi di sequestri. Oh, lo so già, avevo il guardaroba con ancora ciò che va di moda. Ora la tinta bionda, mini donna, più che la mosca, che tiene canotta, in rubi la 30, come era una volta. Andremo in Olanda col pullman della parrocchia, ma tu li vedi J-Ax e colleghi a farvi pogare, ma con 3 piedi liberi. Anche i vecchietti fanno, tutti i vecchietti fanno, i vecchietti fanno. Complimenti per gli artisti che chiamate a Scivolandia, serata riuscitissima. Si riesce a capire ancora o è qualcosa che dovremo vedere nei prossimi giorni per capire quanti siamo questa sera? No, dovremmo fare dei conteggi. Giovanni, il fratello di Dario, il coproprietario Massimo, vieni da questa parte. Tutti e tre, vieni qua, vieni qua. Anche, salve. Salve. Architetto, buonasera. Buonasera. L'ingegnere Guarino. Ecco, Massimo Guarino è anche presente, sono i vari proprietari di Scivolandia, ma se io avevo i brividi alla pelle mentre che lui si esibiva. No, anche noi. Te lo ricordi ancora? Sì. Per gli articolo 31, Oi Maria? Chiaro, certo. Sai dirmi qualche parte della canzone Oi Maria? No. A Massimo, vediamo Massimo. Oi Maria. Bravo, complimenti, era questa la risposta esatta. Comunque complimenti, Scivolandia sempre. Ciao ragazzi, alla prossima. Ragazzi, grazie mille. Voglio sentire un urlo dei fanatici siciliani del rap. Più forte! Ci vediamo al tour! Vi voglio bene ragazzi! Sono fuori! Generazione Non Stop, siamo stati felicissimi di essere stati al loro concerto, si può dire, qui a Scivolandia. Alla prossima, ciao! Ma noi siamo pronti, dai! Noi ci siamo! Loro sono pronti! Buon sabato notte! Buona estate a tutti! Ancora una volta insieme, siete stanchi? Dopo lo straordinario spettacolo di Space One, Fabio B, J-Ax comincia il Party Dance Evolution. Ce la fate fino alle 5? Tutti insieme, mani su! Tutti quanti, anche tu! Il nostro cuore batte al ritmo di musica. La nostra estate insieme, Scivolandia Summer Night 2011, right with the Dance Evolution Party. Ognuno sceglie la sua. Scusa, ma chi ti conosce? Non l'ho capito. Tu interrompi qui la nostra intervista. No, lui ci sta provando con te praticamente. Senti, ma però guarda, a fare una passeggiata che ci vai più. In che senso? Ciao, Ci sta provando con te. Gioia, di dove sei? Ma tu di dove sei? Ma ti hai spostato la testa, caro. Vatti a fare una passeggiata che ci vai più figura. Ma scherziamo! Com'è stata la canzone? Come è stata, no? Zitto! Ciao, Generazione Non Stop! Un bacio a Omar Bolognesi! Grazie! È andata via, me lo stavo facendo dare, è andata via. Ciao Maurizio! Siamo con Maurizio e Francesca. Allora, com'è stato J-Ax? Dov'è? È arrivato adesso, vabbè. Com'è stato J-Ax? Non l'ho visto, È arrivato adesso, vabbè. E lui già era andato via. Siete arrivati tardi! Ciao! Il solito E rompiscatole. io sono Omar Bolognesi! Che pesta via, mo te ne vai. E poi basta. Va bene, E ok. poi lo tagliate. Va bene, sì, va bene così, la mettiamo sicuro. Quando dico come stas, mi aspetto dagli spagnoli todo bien. E invece, no, bene. Non è vero, non è vero.
Molto bene tutto. No, non bene, non bene. Perché? Perché non va bene. Stanno parlando in spagnolo, non li capisco. Tu habla italiano? Un po'. Un pochito. Io habla siciliano. Italiano capisci un po'. No, io capisco solo siciliano. Lui non capisce né italiano, né siciliano, né spagnolo. In realtà me l'ha regalata la fidanzata, quindi va bene così, a me piace. Dicono anche che sia abbastanza figa. Allora sei cattivo a letto, scusa. No, a letto ci do che ci do. Vabbè. No, io non ho capito C'è solo. il microfono. Sì, ormai sì, per forza. Non rispondo, Sì. Basta!